Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in Libertà. Eccoci nello spazio riservato a come imparare delle canzoni semplici da suonare al pianoforte. Oggi vediamo un brano bellissimo dei Queen che è The Show Must Go Canta, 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 cantare in libertà. Bene ragazzi, questa canzone si compone di quattro accordi all'inizio, che sono Si minore, quindi se questo è il Do dove ci sono i due tasti neri a sinistra, questo è il Si, Si, Re, Fa diesis, forma il Si minore, poi avremo Sol, andando indietro, Do, Si, La, Sol, Sol maggiore, Sol, Si, Re, Sol maggiore, poi andiamo ancora indietro, troviamo il Mi minore, Sol, Fa, Mi, Mi, Sol, Si, Mi minore, ed infine avremo il Fa diesis maggiore. Quindi se questo è il Fa, accanto abbiamo Fa diesis, La diesis, Do diesis. Vi faccio, se poi ancora avremo Mi e Si, ma vi faccio sentire come fa. Empty spaces, what I will leave for, abandoned places, I guess we know. Riprende sempre la strofa uguale con gli stessi accordi e arriva al ritornello dove avremo sempre questi accordi in questa successione. The show must go on. The show must Avete visto, sono gli stessi accordi. Poi la canzone sale di un tono, cioè significa che tutti gli accordi si spostano un tono più su. Quindi avremo nuovi quattro accordi che sono Do diesis minore, quindi questo è Do diesis. Ecco qua, diciamo Mi naturale, Sol diesis. Poi avremo La maggiore. Andando indietro, questo è La, Do diesis, Mi. Poi avremo ancora Fa diesis minore questa volta, quindi Fa diesis, La naturale e Do diesis. E accanto avremo Sol diesis maggiore, quindi Sol diesis, Si diesis sarebbe, che corrisponde al Do, e Re diesis. Quindi vi faccio ascoltare la seconda strofa come fa. Whatever happened, I'll leave all the chains, another heartache. Quindi la stessa successione, sempre Si minore, Sol, Mi minore, Fa diesis, eccetera. E la canzone è sempre uguale così. Poi c'è un'ultima parte, diciamo uno special, dove avremo il Fa maggiore come nuovo accordo, che se prendiamo questo Do, andiamo indietro, Si, La, Sol, Fa. Fa, La, Do. Questo nuovo accordo. Poi avremo ancora Sol e Mi minore. E un altro accordo nuovo che troveremo sarà il La minore. Quindi La, Do, Mi. E la parte è questa. My soul is pale like the wind is all but a fire. Fairy tales of yesterday.
poi ritorna tutto come sopra, come all'inizio. Bene, come abbiamo visto, anche questo è un brano abbastanza semplice da suonare al pianoforte. Io vi lascio comunque il link su dove trovare il testo con gli accordi, poi due link per come imparare proprio gli accordi al pianoforte ed in più la diteggiatura per entrambe le mani. Ciao ciao, alla prossima!